tutti, finalmente sono ritornata. Oggi vi farò vedere i nuovi slime dei miei contro te. E allora, prima di iniziare questo video, premete la campanellina per arrivarvi tutte le notifiche, seguitemi su TikTok e su Instagram. Aspettate, qualcosa di importante, notate qualcosa di strano sul mio viso? Mi è caduto un dentino, non mi era caduto mai, era la prima volta. Vabbè, non perdiamoci dalle chiacchiere. Allora, la scatolina di un slime è questa. Chi non ha visto il film lo dovete andare a vedere perché il signoressa ha fatto uno slime che fa attristire tutti i bambini. Cioè, prima quando lo tocchi fa ridere, poi ti fa intestire. Per fortuna che qua dentro non fa queste cose, per fortuna. Praticamente qua dentro ci sta uno slime dei contro te e uno slime il signoresse. Ho comprato l'arancione e uno rosa. Siccome lo slime il signoresse è fucsia, dalla confezione si capisce che colore è lo slime dei contro te. Questo a questo caso è rosa, questo a questo caso è arancione. Tipo di questo arancione non è che anche lo slime il signoresse è arancione, è proprio sempre che è fucsia. Iniziamo. Inizio dal fucsia. Scusate, la prima volta che li apro. C'è un problemino. Aspettate un attimo. Ok. Qua mi sa che questo è lo slime del signoresse, quindi è meglio aprire quest'altro prima. Sì, è bucato quello dei miei contro te prima. Sì, mi sembra. Sì, è lo slime dei miei contro te. Sono riuscita ad aprirlo. Questo è lo slime del signoresse. Questo è lo slime del contro te. Prima prendo quello del signoresse. È slime così. C'è troppo bello. Lo sapete una cosa? Che se li mischiamo non si mischiano perché hanno delle consistenze diversissime. Quindi guarda, proviamo. Anche quest'altro, quello dei miei contro te è bellissimo, ma è più duro, vediamo. Mischiamo, proviamo a staccare. Non si mischiano! Era per quello, mamma. Bellissimo. C'è troppo bello. Io vorrei stare qui a giocare per ore. Cioè, ragazzi, troppo bello. Cioè, non so che dire, ragazzi. Vabbè, non parliamoci a chiacchiere. Prendiamo arancione. Questi li mettiamo a dormire. Aspetta, questo lo voglio lasciare qua perché dopo voglio vedere come diventano grandi due insieme del signoresse. Togliamo le tutte sporche, vabbè, tanto. Ok. Prima quello dei miei contro te stavolta. Wow. Wow. Vabbè. Sembra più molliccio. Vediamo come diventa. Vediamo invece con queste se si mischiano. No. Proviamo a come diventa grande. Oddio, è diventato grandissimo. Ragazzi, adesso io, siccome vedo anche i miei contro te, ho scoperto che con gli slime si possono fare bolle. Non l'ho fatte mai e mo provo a farle. Mi sembra che facevano così, guarda, aspetta. Oddio, aspetta. Com'è così molliccioso?
Oddio. Uno schifo. Come fanno secondo te? Come fanno? Vabbè, mi allenerò. Aspetta, non so. Un bello schifo è venuto. Comunque è bellissimo. Cioè, troppo bello. Sarei qui a giocare con questo. Vedi che non fa l'espressione però. Adesso uniamoli. Qua. Gioco con questo. Ok, vi saluto tutti. Andate anche voi a comprare gli slime in edicola. Poi che vi volevo dire? Ciao! Aspetta, io volevo dire una cosa. Domani vi andrò a comprare altri e c'è uno giallo che è normale sempre, ma c'è uno che ha il barattolo verde che si illumina al buio e infatti lo slime di secondo te è bianco mi sembra e dopo si illumina al buio, quindi andatelo a prendere. Ciao!